Cari fratelli e sorelle, promuovere l'armonia religiosa per il bene dell'umanità è l'ispirazione che siamo chiamati a seguire e che dà anche il titolo di dichiarazione congiunta preparata per questa occasione. In essa assumiamo con responsabilità le gravi, talpone drammatiche crisi che minacciano il futuro dell'umanità, in particolare le guerre, i conflitti, purtroppo alimentati anche della strumentalizzazione religiosa, ma anche la crisi ambientale diventata un ostacolo per la crescita e la convivenza dei popoli. E davanti a questo scenario è importante che i valori comuni a tutte le tradizioni religiose siano promossi e rafforzati aiutando la società a sconfingere la cultura della violenza e dell'indifferenza. Vi ringrazio per questo cammino comune che porta a te avanti. L'Indonesia è un grande paese, un mosaico di culture, di etnie, di tradizioni religiose, una ricchissima diversità che si rispecchia anche nella varietà dell'ecosistema e dell'ambiente circostante. E se è vero che ospitate la più grande miniera d'oro del mondo, sappiate che il tesoro più prezioso è la volontà che le differenze non diventino motivo di conflitto, ma si armonizzano nella concordia e nel rispetto pacifico. L'armonia, questo che voi fate. Non smarrite di questo dono, non impoveritevi mai di questa ricchezza così grande, anzi coltivatela e trasmetterla soprattutto ai più giovani. Che nessuno ceda al fascino dell'integralismo e della violenza. Che tutti siano invece affascinati dal sogno di una società e di un'umanità libera, fraterna e pacifica. Grazie, grazie per il vostro sorriso gentile. Grazie per il vostro sorriso gentile che sempre splende sui vostri volti ed è segno della vostra bellezza e della vostra apertura interiore. Dio vi conceda questo dono con il suo aiuto e la della sua benedizione andati aventi. Benecca toghalicca, uniti nella diversità. Grazie. Grazie a tutti. per la facilità che tutti stai è un po' è un po' così è un po' ecoc besten e il mondiale e il l'inqionale è un po' chi è un po' l'inco i esmagadini Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.